Cioè, ma vi rendete conto? Sempre che pulisce sto camion, sempre con le salviettine che pulisce, sempre, sempre, sempre. Manca a casa pulizza, non va a casa, non fa niente come pulizza sto camion. Ma ti rendi conto? Ma è modo che a casa non fa niente. No, ma è modo, a casa non fai niente, è sempre questo coso che pulisce. A me pare che ti dà gelosia. Va. A me. Cioè, guardate, cioè, consuma. No pacco, isti cosi qua, isti cosi giorno, mi si